Strade notturne. Un cerchio basso all'orizzonte sferico, in stuoli dipanati, in veli senza trame, appena accennati. Oscilla fra la parvenza di nubi tentacolari, corrotto da queste vesti effimere. Cinge il cielo dove tu non ci sei, ingloba tutto senza pari. Notte limpida, drappeggiata di vaghi monili, strati di sete svolti, nastri allungati, come il sobrio incanto d'opachi vapori. Aranci spenti, livide tinture evanescenti di malve policrome deragliano attraverso un falso blu, che luci cittadine hanno ben slavato. Il libero passaggio del vento resta elevato e le caligine, come imbrunito argento, confonde il tuo sguardo lontano. Versi di faune periferiche coinvolgono il silenzio nel mio richiamo, tu che negli anni appari. Come l'inceder di siderali visioni, ridesti languori fra i ribelli sensi miei, dove i suoni notturni di terricoli uccelli agitano le mie fredde solitudini. Arcipelaghi lontanissimi dove accarezzarti, il caldo ancora amante si leva dalle azzurre acque che sciabordano attorno alle isole Talod, fra Mindanao e l'esotico Mar delle Molucche. Credimi, navighiamo quando vuoi, intrecciati insieme. Pelli, velluti, cuscini a ruvidi ricami e morbide albicocche. Non riuscivamo a lasciarci mai. Come piccoli tamburi profondi, ascolti ritmati rimbombi e poi svelti, acuti allarmi, quasi rara, gymnocrex talaudensis. Echi concentrici vagano sganciati dalle mie stanche coltri. I ralli delle Talod frugano fra le immaginarie vie palustri. Fulica armillata, fulica atra. Ogni giornata è separata dal passaggio terrestre dei tuoi pensieri. Ogni tanto m'accorgo che vuoi portarmi via, via da un insipido, vasto letargo, che spegne ogni fiaccola, ogni fuoco notturno, lasciandoci alla buia finzione di un sentimento che non c'è. Credimi, prova a passarmi accanto e racconta come ci dimentichiamo di noi. Nulla esiste sulle nostre strade assolate, solo rotanti piante morte e scendono al bivio più imponderabile. Vedi, ancora della tua realtà sono forte d'una sconosciuta dimora. Vedi, vedi che tu non ci sei. Tramano per strappar di nuovo il nostro filo, insana sorte che non vorremmo mai.